Nell'insoddisfazione perenne, io ti vedo mio Dio, io ti conosco, ti sento nel fragore del mare e nell'urlo del vento, nello strepito della frana, ascolto la tua voce nel tuono che rumoreggia sulla casa. Ti vedo mio Dio nel fuoco del tramonto e nel buio del male, nell'alba che cresce e nella felicità di un attimo, nell'insoddisfazione perenne, nello spazio azzurro e negli occhi di un bambino, nella luce di uno scatto di coscienza. Dio mio, dove non sei, dove non ti trovo, dove non t'ho visto? Tu sei in chi mi ha fatto del male e nella cenere fiduciosa del tempo. Io ti invoco e ti ringrazio, non so fare altro. T'ho raccolto a mani piene, nelle arene del mare e nelle margherite dei giardini. La tua mano eterna è presente in ogni nullità e in ogni immensità. Ti riconosco come ordine e perfezione degli spazi infiniti e dei pianeti, che sembrano ruotare. Alla fine ti ho sentito in me, nel chiarore della coscienza, dove la mente non giunge e nell'oscurità del mio inconscio. Mio Dio, sono intriso di Te, che mi hai dato la voce e Dio ti canto, che mi hai dato l'amore ed io ti prego. Ma tutto questo perché? Commento. Perché hai compreso che Dio è l'assoluto e l'assoluto è il tutto.